lascia, vai, destra 3, in sinistra 2 gira tieni, cioè 2 gira, per destra 2 gira lunga, per accenno sinistro e 40, accenno sinistro, in destra 3 lunga, in sinistra 2 gira 50, arrovescio a destra 5, e 30, sinistra 5 chiude, 4 tieni, in destra 3 gira no, in sinistra 6 vai lunga 30, sinistra 6, e 70, al cartello sinistra 4 su 2 sono, in destra 6 vai 100, destra 6 lungo frena, in rotonda sinistra 1 100, e 2 o destra 6, in destra 5, per destra 3 no, o forse si, no, in sinistra 4 lunga chiude, per tornante sinistro, per destra 4 no 50, sinistra 6, e 50, all'arrivo a sinistra 6 frena, in destra 2 gira 50, in accenno sinistro, per destra 4 no, per destra 4 no, e sinistra 4 no, lunga chiude 3 no 40, destra 6 lunga, e 70, accenno sinistro 50, in sinistra 5 frena, in destra 5 no, in sinistra 3, in destra 3, e allo specchio destra 3 doppia 50, in destra 2, in sinistra 4, per sinistra 3 gira 100, scompone, alle piante sinistra 5 in sinistra 3, tieni no in destra 4 vai e 30 abbibio destra 1 accenno destro bella socio 30, sinistra 6 su dosso in destra 4, su dosso in sinistra 3 su ponte per destra 5 lunga vai no e 30, addosso dritto, in sinistra 3 sporco in sinistra 3 vai no 40, al vuoto destra 3 in sinistra 4 no aperto l'antedestro no attenzione che sporco beh, ritardo sinistra 2, girano, chiude 20, destra e sinistra 6 per destra 6 in sinistra 5 no per alle nocciole destra 3 no in destra 3 lunga chiude in sinistra 6 vai per scompone, al palo sinistra 5 50 alla scelta in sinistra 3 in destra 6 in sinistra 4 no in destra 4 vai sì e alla retta destra 4 sì 30 sinistra 4 su dosso sì in destra 6 vai 70, addosso dritto in destra 5 lunga no 20 a vista, sinistra 2 no per attenzione, subito tornante destro destra 4 e subito tornante destro in sinistra 3 no in sinistra 2 vai no in destra 4 no lunga in sinistra 5 in destra 5 no in sinistra 1 bivio andre per dargli vai vai in destra sinistra 5 e fine prova bella, bella socio 5.45